Ho telefonato a mamma, a pianto dalla felicità, ti darà il suo vestito da sposa e di merletto bianco. Ma non posso sposarmi con l'abito di tua madre. Vedi, io e lei non siamo fatti allo stesso modo. Qualche colpo di forza. Allora, te lo scordi? Oswood, voglio essere leale con te, non possiamo sposarci affatto. Perché no? Beh, in primo luogo non sono una bionda naturale. Non mi importa. E fumo, fumo come un turco. Non mi interessa. Ho un passato burascoso, per più di tre anni ho vissuto con un sassofonista. Ti perdono. Non possono mai avere bambini. Mi adotteremo un po'. Ma non capisci proprio niente, Oswood. Sono un uomo. Beh, nessuno è perfetto.